Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Questa puntata è dedicata ad un caposcuola, un fine dicitore, uno chansonnier che ha reso comprensibile il napoletano in ogni parte del mondo. Roberto Murolo. Roberto Murolo nasce a Napoli il 19 gennaio del 1912. Penultimo dei 7 figli del poeta Ernesto Murolo e della toscana Lia Cavalli, nacque tra i libri e dischi dell'appartamento della Riviera di Chiaia 233. A 5 anni, il piccolo Roberto cantò Se quel guerrier io fossi, tentando di imitare la voce di Caruso. Il poeta Libero Bovio gli diede le prime lezioni di napoletano, insegnandogli il significato delle parole di U piane guerra, da lui scritta con Murolo Senior. A 12 anni, Roberto incominciò a frequentare la Piedigrotta e la Villa Comunale per ascoltare la banda nella cassa armonica. A 15 anni, ginnasiale all'Umberto, prese lezioni di chitarra dal maestro Quagliolo e si esercitò da solo col piano e col sax. A giovane età diventò anche atleta, dedicandosi alla boxe. A 23 anni, giacché l'arte dà poco pane, incominciò a lavorare alla Compagnia del Gas. Tuttavia, non rinunciò mai alla musica ed imparò a suonare anche l'armonica. Aveva sentito Pasquariello ed Elvira Donnarumma provare le canzoni nuove di papà, magari accompagnati al piano da Tagliaferri o da Lama. Aveva frequentato, più dei banchi, i teatri Sannazaro, Politeama e Trianon. Fu impressionato dalle macchiette di Leo Brandi e dalla voce flautata di Carlo Buti. La sua musica incominciava a crescere. Nel 1933 accompagnò con la sua chitarra ad Ischia Vittorio De Sica, che intonò I Palum, e lui stesso cantò Num Scetà. Nel 1939 si unì a 3 compagni e nacque il quartetto Mida, che girò l'Europa e incise per la voce del padrone. Da quel momento, per dedicarsi totalmente alla musica, lasciò l'impiego alla Compagnia del Gas. Era in tournée a Budapest quando un telegramma gli annunciò la morte del padre. Finita la guerra, finì anche il quartetto Mida, nel 1946. Per ricominciare, il musicista professionista e disoccupato Murolo scelse Capri. Non per snobismo, solo perché lì abitava il fratello Massimo e un piatto a tavola era garantito. Al Tragara Club incominciò la nuova vita artistica di Roberto Murolo. Finalmente lì trovò una pedana e la chitarra. Era il settembre del 1946. I primi brani intonati furono ancora la paterna Num Scetà e Nuttate Sentiment. Una sera un ammiratore balzò in pedana e gli urlò al microfono «Murolo, canterai fino a 80 anni!» Una profezia che si sarebbe realizzata. 3 mesi di ingaggio caprese e altri 3 mesi al Pleiade di Roma, con un repertorio misto, capolavori di Napoli e roba americana, sussurri melodici e ritmi per ballare. In quell'occasione l'inviato della Durium lo accolse e gli propose un contratto discografico. Così Murolo incise i suoi primi dischi, compresa una canzone in arabo. Il grande successo arrivò nel 1948 con Scalinatella, ridoppiato nel 1951 con O Ciucciariello, con musica di Nello Oliviero. Nel 1949 debutterà al cinema, nel film Catene, di Raffaello Matarazzo, con Amedeo Nazzari e Yvonne Sanson. Seguiranno i film Paolo e Francesca, Tormento, 3 passi al nord, I falsari, Il voto, Menzogna e Saluti e baci, quest'ultimo con Nilla Pizzi, Consolini e Gino Latilla. Nel campo della musica era già emerso lo spirito del riformatore della tradizione. In quel periodo si moltiplicano le scritture. Nel 1952 canta al Cairo, nel 1954 in Brasile. Ma era arrivata l'età della nostalgia.
Murolo estrasse dalla biblioteca paterna i 3 volumi della raccolta di canti popolari di Di Meglio. Sommò quel patrimonio antico all'eredità familiare e alla contemporaneità del gusto musicale. Decise così che era arrivato il momento della svolta. Con il maestro Caliendo progettò un'antologia della canzone napoletana. Il lavoro fu lungo, ma l'opera fu presentata il 22 marzo del 1954 al Conservatorio di San Pietro a Majella. Eseguì un trionfale concerto. Nel 1958, coautore di Renato Forlani, presentò Torna a VK al Festival di Napoli, giungendo in finale. Il riformista diventò continuatore. La vena lirica della sua voce sfociò in un tono confidenziale e profondo. Una voce giocata sul puro cristallo della dizione che rende la nostra lingua comprensibile a tutti, come gli aveva insegnato il padre indicandogli come modello Gennaro Pasquariello. Voce esaltata da un pizzicare discreto di chitarra. Un'operazione memorabile che lo renderà apprezzato dagli intellettuali, ma anche dalle platee popolari. Al Festival di Napoli vinse come autore, con Sarà chissà nel 1959 e Mare chiaro nel 1962. Inoltre fu coautore con Forlani dei brani Ere settembre, Pienza a me, Scrivem, Steso al sole. Suoi compagni di musica furono anche Salvatore Mazzocco con le canzoni Catene, L'impiegato, Piensaci buono Cicillo mio, Semplicità e Vico Napolitano. Oltre a Mazzocco, condividerà canzoni anche con Austin Forte, con Ricordati di Napoli e Sulamente Nuie. Talvolta firmò parole e musica, ad esempio in Sempre con te e Uocchie Nire. Durante tutti gli anni della sua carriera continuò a incoraggiare giovani di talento, da Fausto Cigliano ad Enzo Gragnaniello. Nel 1988 prese parte, nel ruolo di un direttore d'orchestra, al film di Staiano Cavalli si nasce. Nel 1992, in occasione dei suoi 80 anni, cantò con Sergio Bruni al Teatro Bellini di Napoli. Per l'occasione incise un album con gli apporti di Fabrizio De André, Paolo Conte, Mia Martini, Enzo Gragnaniello, Peppino Di Capri e Renzo Arbore. Ritrovò Mia Martini ed Enzo Gragnaniello nell'album del 1993, L'Italia è bella, che prendeva il titolo della canzone di Faiello presentata da Murolo a Sanremo. Nel 1994 rese omaggio a Domenico Modugno col CD Tu sii una cosa grande e cantò Anima e core con Amalia Rodriguez. Nel 2002 il presidente Ciampi gli assegnò l'insegna di Cavaliere di Gran Croce dell'Ordine della Repubblica Italiana. Lo stesso anno riceve il premio alla carriera al Festival di Sanremo. Purtroppo le condizioni di salute incominciano ad aggravarsi. Fece appena in tempo a lasciare un ultimo disco, Ho sognato di cantare, con la bella Briagam di Mimmo di Francia. Roberto Murolo morirà il 13 marzo del 2003 a Napoli. Dopo la sua morte, la sua memoria rimase ancora viva. Nel 2008, Ciro Sebastianelli diffuse un CD e DVD con il suggestivo brano E canto, pubblicato postumo. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Ancora oggi Roberto Murolo è ricordato attraverso i suoi fan e attraverso tante manifestazioni. Su Murolo vi consiglio di leggere i libri Roberto Murolo del 1990 e il libro privato Roberto Murolo, una voce e una chitarra del 2012. Nel 2012, in occasione dei suoi 100 anni, a Via Cimarosa è stata posta una targa sulla sua casa natale. Inoltre, nel 2018, gli è stata intitolata una strada di Napoli. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce.
E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni! Sono un uomo veramente sfortunato, sono nato impiegato con soltanto 30.000 lire al mese. Dite un po' come già fa, quando prendo lo stipendio va sicuro che assai duro è il mio destino. Fra le tante trattenuto, tasse, quinte e contributo non mi resta niente più. Come faccio chi lo sa? No consiglio mi dà. Una mogliera già trova, una mogliera brutta, vecchia, scartellata, pure racchia, ma con soldi in quantità. Il consiglio ricevuto l'ho seguito, so sposato, coniugato, e l'impiego dove stavo sistemato per mia moglie non l'ho più. Te ne pire fatta a furbi varcatello, te non ha sarroccocò, e un amico scostumato piano piano abborborato te li ha alzato stu cummo. Te ne sorti in quantità, te ne pure proprietà, però niente ho visto fino a mo'. E perciò ve lo confesso, si sta vecchia mi fa fessa, la so primo mo. E denaro chi te dà? E addo stanno proprietà? E c'è un'altra novità. C'ha ipoteche sul catasto, te ne debite e proteste, mo tutti la già pava.